Quel giorno mi svegliai già stanco Mentre i sogni impallidivano di fronte alla realtà Aprivo gli occhi sulla mia città Ambiguo mostro di fiamme I rumori Avrei di nuovo attraversato l'inferno Grazie a tutti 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 Ricordi quello che non torna. Potevo essere una giovane donna, dare forma sonora alla tua faccia ussuta. Adesso sono solo madre. Potevo essere una giovane donna. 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 Mestia. Potevo essere una giovane donna. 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 attraversa la mia bocca non parta dentro di te l'amore che brucia per noi e tu non capisci qui sul mare dove nasce il petrolio svelo i segreti di che porto ancora nel ventre sento che ho dentro una voce da soli c'è una strada che non si può intraprendere quando ti sbarrano il passo tre fiere mi sono vicino mi sono uguali a te mi sono vicino mi sono vicino mi sono vicino questa lingua è come una bestia mi sono vicino mi sono vicino Le rocce, come il mondo. Abbiamo portato massi immensi, abbiamo scavato in profondità. Siamo stati fermi ed abbiamo gridato, la morte non spegnerà il nostro amore. Il mondo ospita tremando le sue creature. L'amore. L'amore era già una parola, era intesa ogni minuto di più. Io voglio chi mi uccide. Ci sono parole, ci sono parole, parole, parole come le nostre, alcune parole. Ci sono parole che ci sbranano dentro. E non troviamo più i fiori da curare. Il mistero che potevamo svelare non è più nostro. Per questo, a volte, la verità sparisce. Ed è come se non fosse mai esistita. Alcune parole, come le nostre, sono bestie. A volte, la verità sparisce. E d'improvviso. Una lupa. Una lupa. Ringhiava. Ringhiava. Risbavrava. E d'improvviso. Grazie. Mi domandavo. Mi domandavo. Mi domandavo. Mi domandavo. Mi domandavo. Mi domandavo. Chi mai avrebbe potuto. Chi mai avrebbe potuto aiutarmi? Chi mai avrebbe potuto? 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 alle sogno? Chi mai avrebbe potuto? si animano? Chi mai avrebbe potuto? questi suoni? mi ridanno? non sono morto? e parlerò? chi mai avrebbe potuto? ecco a me? ecco non si è mi avrebbe potuto? mi avrebbe potuto? e il silenzio? il silenzio? mi avrebbe potuto? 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 i avrebbe potuto? i avrebbe potuto? oh